Gloria Salipanta, 16esima edizione di Arte, Moda e Cultura sotto le stelle, quindi alla Marina, sul palco del CH Summer Festival. Che edizione sarà quella di quest'anno? Allora, quella di quest'anno è un'edizione particolare perché è stata proprio voluta, voluta da me e perché ho avuto anche dei problemi per farla, però ci siamo riusciti, abbiamo raggiunto l'obiettivo. Sarà una serata con tutte le realtà del territorio, tutti i professionisti e artisti anche di livello nazionale. La sfilata sarà una sfilata bellissima perché gli abiti sono dell'atelier Valore Spose, in più ci sarà una sfilata di gioielli, di creazione Matilde, tutti i gioielli fatti a mano, che sfilerà, i gioielli sfileranno con la moda mare, con la notte e con gli abiti da cerimonia e d'alta moda sposa. Ci sarà un'ospite importantissima, Remina Blandolini, lei è un'artista a livello nazionale, una soprano, una voce meravigliosa, che accompagnerà gli abiti di alta moda durante la sfilata. Poi abbiamo Esther Maria Grienti, cui recentemente è stata al Festival di Mogol come finalista, e Arianna Lavacchielli, che ha vinto tantissimi concorsi canori in tutta Italia. Quindi sono tutti giovanissimi e a me fa molto piacere dargli questa opportunità. Poi ci sarà la Planet Dance di Francesca Fevoli, il balletto di Caterina Lunati, le coreografie di Simonetta Travagliati. Sono 12 Miss, la prima va bene, Miss Civita Vecchia, Elegance Miss Fortino di San Pietro, Miss Portamento e Miss Bichini. Tutte e quattro le Miss avranno la possibilità di partecipare a sfilate di moda di brand di livello nazionale. Il premio è una collana di Matilde, creazioni fatte a mano, un gioiello bellissimo, una collana, il primo premio. E poi ci saranno nel contesto altri due cantanti che verranno da Roma, rap di livello nazionale. Spero che la serata sia piacevole per tutti. Ricordiamo sabato alle 21.30 a Piazza della Vita. E poi vorrei ringraziare anche il coordinatore artistico musicale Giulio Castello. E ringrazio il mio staff, le acconciature di arte, stile e moda di Mary e Alessandra. E il make-up di Stella Foti.